Ciao a tutti, benvenuti o bentornati sul canale di Italiano in Tasca. Io sono Alice, appassionata della lingua e cultura italiana, ed in questo video continueremo con l'argomento sui suoni basici dell'italiano, di cui parlo già in questi due video. Se non l'avete già fatto, andate a guardarli perché vi spiego quali sono i suoni basici della lingua italiana e introduco anche il termine dittongo che, se vi ricordate bene, vi avevo detto di tenere a mente. Oggi andremo a spiegarlo meglio. Nelle parole ci sono spesso gruppi di due o più vocali pronunciate con un'unica emissione di voce, quindi come se fossero un unico suono. Un gruppo di due vocali si dice dittongo. I dittonghi possibili in italiano sono ai, per esempio nella parola dirai, au, per esempio nella parola causa, ei, per esempio nella parola direi, eu, per esempio nella parola neutro, ja, per esempio nella parola piatto, je, per esempio nella parola bietola, io, per esempio nella parola fiore, you, per esempio nella parola piuma, oi, per esempio nella parola noi, wa, guasto, ue, guerra, wi, guida, uo, fuori. Un gruppo di tre vocali si dice trittongo e i trittonghi possibili in italiano sono i seguenti: iai, per esempio nella parola pagliai, iei, per esempio nella parola miei, uoi, per esempio nella parola suoi. Ci sarebbe anche il trittongo iuo, quindi pronunciato iuo, come nella parola giuoco, tuttavia questo è un uso veramente molto antico. Oggi tende a semplificarsi nella i e la o e basta, quindi come per esempio nella parola gioco. Per questo non lo riterrei neanche più parte dei trittonghi, è veramente caduto in disuso. Perché è importante sapere la differenza tra un dittongo e un trittongo? Perché questi sono gruppi di vocali che vengono pronunciati con un'unica emissione di voce, quindi come se fosse un unico suono, e questo ci può aiutare veramente moltissimo per imparare la pronuncia delle parole italiane. Inoltre dobbiamo sempre ricordarci che quando due o tre vocali fanno parte di un dittongo o un trittongo vengono considerate come un'unica sillaba e non possono mai essere separate. Per questo ogni volta che le incontriamo le pronunceremo allo stesso modo. Tuttavia esistono dei casi in cui le vocali appartenenti a un dittongo o a un trittongo possono essere separate. Le uniche volte in cui questo accade si crea uno iato e queste due vocali vengono pronunciate con due emissioni di voce separate. Vediamo qualche esempio. Quando succede lo iato, cioè la separazione di due vocali, quando sono vicine due vocali forti, come la vocale A e O. Parole come per esempio poesia, po e zia, la O e la E, che sono due vocali forti l'una vicina all'altra, vengono pronunciate con due emissioni di voce separate. Molto diverso da per esempio la parola guerra, dove la U e la E vengono invece pronunciate ue, come un'unica emissione di voce. Poi, quando le vocali deboli I e U hanno l'accento tonico, cioè sono accentate. Parole come per esempio via, zio, suo. In questo caso la I e la U, che normalmente sarebbero vocali deboli, sono invece accentate, cioè vengono pronunciate con l'accento che ci cade sopra. Infatti non pronunciamo via oppure zio, ma pronunciamo via oppure zio. Perciò la I e la A, la I e la O in queste due parole vengono pronunciate separate.
E poi ci sono pochi altri casi, parole come per esempio liuto, reagire, arioso. Ricordiamoci sempre che le vocali in uno iato sono presenti in due sillabe separate, differenti. Passiamo poi al seguente argomento, che è quello delle consonanti doppie. Famosissimo argomento di grammatica italiana su cui tutte le persone, studenti o chiunque è interessato alla lingua e va a studiarne la grammatica si trova un po' in difficoltà, e va ammesso, il tema delle consonanti doppie è piuttosto complesso. Il motivo? Non ci sono delle regole vere e proprie, bisogna solo fare tanta pratica e imparare quante più parole possibile. Andiamo comunque a guardarlo nello specifico. In molte parole italiane le consonanti compaiono raddoppiate o vengono pronunciate con un suono forte e marcato. Quando si raddoppia una consonante, come vi ho appena detto, non ci sono delle regole precise, perciò la maggior parte delle parole andranno semplicemente imparate e ricordate. Le uniche regole che possiamo seguire per quanto riguarda le consonanti doppie sono le seguenti. Le consonanti non si raddoppiano mai davanti a ione, per esempio la consonante G e la consonante Z, stazione, ragione. Le consonanti non si raddoppiano mai davanti a ile, per esempio la consonante B, mobile, abile, non si pronuncerà mai o non si scriverà mai mobile o abile, non c'è la doppia B. La consonante Q raddoppia solo in una parola, che è la parola soqquadro e significa in disordine. Questa è l'unica parola italiana in cui la Q è doppia. In tutti gli altri casi in cui il suono Q è forte si scrive sempre CQ. Parole come per esempio acqua, acquistare, acquedotto. Come sentite il suono della Q è molto forte, ma non è mai una doppia Q, è l'insieme della C più la Q. Ricordatevi anche che la consonante Q è sempre seguita dalla vocale U e poi da un'altra vocale in parole come per esempio quadro, oppure questo, oppure qui. Quando una parola inizia con i prefissi a, contra, fra, o, sopra, sovra, su, si raddoppia sempre la consonante iniziale. Per esempio sopra più tutto fa soprattutto, contra più fare fa contraffare, a più correre fa accorrere, su più detto fa suddetto. Infine andiamo a vedere l'ultimo argomento di questa lezione, che è quello dei digrammi. Che cosa sono? Un digramma è il gruppo di due consonanti che si pronunciano come un unico suono. Vediamo quali sono i digrammi italiani. Sono il gruppo S più C che si pronuncia sh, il gruppo G più N che si pronuncia gn, il gruppo G più L che si pronuncia y, e gli ultimi due gruppi di cui avevo già parlato in una lezione precedente, che sono C più H pronunciato con suono duro k e G più H pronunciato con suono duro g. Vediamo anche qualche esempio. Sh si pronuncia con un unico suono quando è seguito dalle vocali e dalla vocale i. Parole come per esempio scena, riuscita. Si pronuncia invece distinguendo i suoni delle due consonanti s, k, se è seguito dalle vocali a, o, u. Per esempio parole come scale, scopa, scuola. Il gruppo gn si pronuncia con un suono unico davanti a tutte quante le vocali, gnomo, degna, magnifico. E questo gruppo di consonanti gn non può essere seguito mai da ya, yo, yu, ye. L'unica eccezione sono la parola compagnia e i verbi che finiscono in gnare, che per esempio vengono noi disegniamo.
Infine il gruppo gli si pronuncia come un unico suono quando è seguito dalla vocale I. Figlio, luglio, moglie. Eccezioni a questa regola sono veramente poche. Per esempio parole come glicerina, glicemia, glicine, negligenza. In questo caso la G e la L vengono pronunciate come due suoni separati, gl, quindi gl. Quando è seguito da tutte le altre vocali A, E, O, U si pronuncia sempre staccato, globo o glucosio. Infine gli esempi K si pronuncia unico quando è seguito dalla H, dalle vocali E e la vocale I, oche, chimica, oppure G che si pronuncia come un suono unico quando è seguito da E ed I, per esempio vaghe o ghiotto. Bene, io spero che questo video vi sia tornato utile. Se avete qualsiasi tipo di domanda su questi suoni o qualsiasi tipo di dubbio, non preoccupatevi, potete contattarmi nei commenti qua sotto oppure anche su Instagram. Sarò felice di rispondere a qualsiasi vostra domanda. Se vi fa piacere iscrivetevi al canale e mettete un like se vi è piaciuto il video e noi ci vediamo nel prossimo. Ciao!